Era il tempo in cui le parole bisognava andarle a cercare. Mai si erano nascoste così bene, mai erano finite così lontane, mai erano così finite. Inutile chiamarle, non erano più lì, non sui marciapiedi, non dietro l'angolo, non vicino a quell'albero o su quella panchina, non tra le borse del mercato o davanti alla gelateria migliore. Non ve ne potete andare così, lasciarci soli in queste strade costruite per andare, che ora sanno di mondo spento, di falene sbattute. Qualcuno dovrà andarle a stanare, prenderle per le orecchie, mandarle a letto senza cena e dirglielo, dirglielo, urlando. Giurate che non lo farete mai più, giuratelo, giuratelo su di noi che vogliamo tornare a essere quello che avete di più caro al mondo. Grazie.